Oh, adesso ti aggiusto io. La frangetta. Sì. Granita. È una prova! Ora la inchiodo per reato di golosità. Ben! Come ti viene in mente di rubare la granita a un povero anziano? Non è andata come sembra. Scusi, perché mi ha rubato la granita? Ma non l'ho presa io, è stata lei! Attento a te, peste! No! Ben, ma che ti succede? Frida non è una super cattiva! Allora come li spieghi quei tentacoli in testa? I tubi galleggianti? Li userà per distruggere il parco acquatico! Malgrado il tuo lavoro investigativo, lascia perdere questa sciocca teoria! Scusalo, Frida. Oggi non so proprio che cosa abbia mio cugino. Tranquilla, fa niente. Si va sugli scivoli. Ah, sì? La funga! Oh, ma dai, lo sanno tutti che si dice Kawabanga! Ci prende in giro! Sì! Schiaccia le tubature e fai esplodere il parco! Oh, capelli cattivi! Ora due per due vi dà una spuntatina! Devo diminuire la pressione! Giuro che la pagherai, rompiscatole. Sì, la pagherà. Qualcuno poteva farsi male. Va tutto bene? Ma Gwen, è lei che ha manomesso lo scivolo. Ora l'hanno chiuso per colpa tua. Mia? Io ho salvato tutti. Quando? Prima o dopo averci scaraventati fuori? Non so te, ma io ne ho abbastanza degli scivoli. Anch'io, migliore amica. Andiamo a prendere il sole in piscina. Ma ti dispiace se prima mi metto la crema solare? Fa pure. Ti tengo il posto finché non torni, amica mia. Non va verso la crema solare. Va verso la distruzione. Lavati i capelli, chioma spaventosa! Ah, dai, le doppie punte un po'... spente! Tu hai le doppie punte! Cambiamo di direzione! Frida! Ben, cos'hai combinato? Ho spruzzato vittoria! Va bene, basta causare guai, ragazzo! Non sono stato io, è stata lei! Gwen, diglielo! Conosce questa piccola peste? Non lo riconosco più! Gwen,